R2 così, ok bravo Si tira i full Guardalo, guardalo che passeggio! Lui sta perfumissima! Si eh! Guarda sta passeggendo per Palermo così tranquillamente Vabbè perlomeno è l'ultimo Oh ragazzi! Oh ma spamba con Gita! Oh! Non mi chiami che avverte! Guarda che figlio della merda Sa fa solo questa Si è parato lui comunque mi sa Ma che cazzo No! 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 No!